Dalla raccolta alla mia vita mai vissuta, non è facile far ridere una donna triste. Oscillava, l'amata, in delicate armonie di tristezze e tenerezze, invasa, oltre capienza del suo pensiero, da lontananze tenebrose, resa sbilenga, sghemba, sbieca, nel quotidiano rammentare, brandellare, frantumare, filanti attese di ritorni. E sempre Mario sapeva sprigionare i suoi sorrisi. Che vale essere angi di cent'anni se un tocco di follia vi uccide il corpo e lascia anime deserte? Grazie. Grazie. Grazie.